There is no second best. Buongiorno ragazzi e ben ritrovati. Io sono Plak e oggi proviamo a capire perché Bitcoin è diverso da tutto il resto. Cos'è che rende Bitcoin unico? Cerchiamo di capirlo insieme e lo facciamo con l'aiuto di uno speech che Jack Mallers ha fatto al BTC Prague in giugno. Ho trovato questo intervento molto interessante perché non tira fuori i soliti temi, ovvero che Bitcoin è incensurabile, che non ha un padre, che non ha dietro un'azienda e tutte le solite cose che ormai conosciamo, ma va un po' più in profondità e porta un punto di vista differente e dà una lettura che probabilmente è molto difficile da spiegare, ma se si riesce a farlo c'entra proprio il punto. Jack Mallers, per chi non lo conoscesse, è un bitcoiner americano che ha fondato un'azienda di pagamenti chiamata Strike, un'azienda che, ve la faccio breve, permette di spostare valuta fiat utilizzando però Lightning Network. Ok, dai, direi che possiamo tuffarci in questo racconto, tenetevi forte perché sarà veramente complesso e spero però di riuscire a trasmettervi quello che questo speech ha trasmesso a me. Prima di cominciare vi chiedo cortesemente di iscrivervi al canale se ancora non l'avete fatto e di attivare la campanella, così sarete sempre aggiornati quando uscirà un nuovo video. Inoltre, se apprezzate i miei contenuti, potete supportare il canale donando anche solo un caffè, utilizzando il QR code che compare durante il video, oppure sfruttando il Lightning Address presente in descrizione. Io vi ringrazio di cuore e ora partiamo! Come dicevamo prima, tutti nel profondo sappiamo perché Bitcoin è diverso dalle altre cripto. Oggi però aggiungiamo una motivazione in più. Prendiamo CoinMarketCap e guardiamo le prime 10 cripto. Se osserviamo il loro algoritmo di consenso, ci accorgiamo che tolta Dogecoin, che è nata proprio per essere una meme coin, nessuna, oltre a Bitcoin, utilizza la Proof of Work. Eppure sappiamo che Satoshi Nakamoto disse: la Proof of Work è l'unica soluzione che ho trovato per far funzionare il denaro elettronico peer-to-peer senza una terza parte fidata. Anche se non la usassi secondariamente come un modo per allocare la distribuzione iniziale di valuta, la Proof of Work è fondamentale per coordinare il network e prevenire la doppia spesa. Quindi, se la Proof of Work è fondamentale, dobbiamo allora riuscire a comprenderla, comprendendo così anche la differenza tra Bitcoin e tutto il resto. Bitcoin sappiamo che è digitale, è virtuale. La Proof of Work è un aggancio, un collegamento tra il mondo virtuale e il mondo reale. Ma cerchiamo prima di capire che cos'è il mondo virtuale, il mondo digitale in cui viviamo oggi. Tenetevi forte, Nicholas Carr dice che lo schermo del computer è una finestra magica, ma è una finestra che può solo riflettere ciò che noi ci mettiamo all'interno. Non dobbiamo confondere la riflessione con la realtà stessa. Le rappresentazioni virtuali della realtà non sono la realtà, sono astrazioni e semplificazioni che ci aiutano a comprendere meglio il mondo reale, ma non sono reali. Prendete come esempio una mappa. La mappa è una rappresentazione del territorio, ma non è il territorio. La mappa possiamo considerarla digitale, virtuale. Il territorio invece è fisico. O pensate al menu di un ristorante con le foto. Vedete la foto di una bella bistecca, ma la foto è solo la rappresentazione del pasto, non è il pasto stesso. Oppure pensiamo al cyberspazio. Il cyberspazio non è reale, è una rappresentazione della realtà. In passato non c'era il cyberspazio, ma c'erano le opere. Pensate a Romeo e Giulietta. Gli attori che la interpretano sono reali, il teatro è reale, le emozioni che provate sono reali. Ma Romeo e Giulietta sono reali? No, sono il frutto dell'immaginazione di Shakespeare. Oggi abbiamo i computer e la stessa cosa accade con la programmazione. Il programmatore ha un'idea e la traduce in un complesso linguaggio di programmazione che darà in pasto al computer che lo elaborerà. Il computer è reale, il suo lavoro computazionale è reale, ma il risultato sarà una rappresentazione, un'astrazione dell'immaginazione del programmatore, proprio come le opere erano una rappresentazione degli scrittori. Abbiamo anche trovato il modo, attraverso dei circuiti elettrici, di astrarre le cose reali e farcele rappresentare in maniera virtuale. Vi faccio un esempio. Io sono andato alla conferenza a Praga e ho visto Jack fare questo speech. L'ho visto fisicamente, lo potevo toccare. Ma chi ha visto o guarderà lo speech su YouTube non starà vedendo fisicamente Jack, ma starà osservando una sua astrazione, elaborata da una macchina che noi chiamiamo computer. Oggi possiamo essere abbastanza sicuri che il video che stiamo guardando sia accaduto realmente, ma solo chi lo ha visto fisicamente ne può avere la certezza.
Perché con l'innovazione tecnologica che avanza, è molto probabile che fra qualche anno il video che vedremo di una conferenza sarà totalmente inventato, sarà falso. Solo chi era fisicamente alla conferenza potrà essere certo di quello che ha visto. Immagino che tutti abbiate visto il film Matrix. Bene, quel film rappresenta alla perfezione il concetto di astrazione. Neo, il protagonista, realizza che il mondo in cui vive è un software, un programma. Lui si trova nel cyberspazio e quindi nulla è reale, ma è soltanto un'astrazione, una rappresentazione virtuale di un'idea. Una volta capito ciò, comprende anche che essendo in uno spazio virtuale non ci sono limiti fisici, quindi non ci sono neanche limiti alla sua forza, alla sua potenza. Ok, qui stiamo parlando di un film, ma proviamo a vedere invece chi oggi ha un'enorme forza, un'enorme potenza nel nostro mondo astratto. Jack fa l'esempio di Mark Zuckerberg. Mark, credo lo conosciate tutti, è il CEO di Meta, che controlla Facebook, Messenger, Instagram, WhatsApp e altre piattaforme social, ovvero il nostro mondo astratto, il nostro mondo digitale, dove noi condividiamo tutto. Cosa facciamo, a chi scriviamo, con chi usciamo e cosa compriamo. È tutto all'interno di quelle piattaforme. Quindi Mark può influenzare il nostro pensiero, la nostra cerchia di contatti, i nostri acquisti. Ha un enorme potere, un'enorme forza nel nostro mondo digitale astratto. Cos'è che però non può fare? Non può costringerci con la forza a fare un qualcosa, non può venire a casa nostra e picchiarci per obbligarci a pensarlo in un certo modo. Non ha un potere fisico tangibile nei nostri confronti. Ha un enorme potere nel mondo digitale, ma non ha il potere nel mondo fisico. Possiamo quindi dire che la forza astratta ha il vantaggio di essere efficiente. Con poche risorse possiamo esercitare il potere su molte persone. Ha anche il vantaggio di essere privo di rischi. Se accade qualcosa non subisci un danno alla tua persona, non rischi la tua incolumità. Ma di contro ha un accesso limitato. Non tutti possono accedere semplicemente o esercitare il loro potere. Non tutti possono difendersi da questa potenza astratta. Non si può verificare che chi ha il potere agisca in maniera sicura e onesta. Questa forza è soggetta a potenziali falle. Il potere astratto deriva proprio dal fatto che non è fisicamente bloccabile. E per ultimo, questo potere richiede un'enorme quantità di fiducia. E questa fiducia è fondamentale perché se viene a mancare la fiducia, il castello crolla. Ma invece, che cos'è reale? Beh, noi umani siamo reali. L'evoluzione della nostra specie è reale, è fisica. E quindi come si esercita il potere fisico nel mondo reale? Qui Jack prende come esempio i lupi che vivono in branco e ci sono i maschi alfa che hanno un maggior potere. Sono i capibranco. Sono coloro che attraverso la forza fisica, attraverso il combattimento, hanno dimostrato la loro maggiore potenza. Ma c'è un limite a questa potenza fisica. Se vedete davanti a voi un branco di lupi, molto probabilmente ve la date a gambe. Ma se avete con voi una pistola, ecco che la situazione cambia. Perché voi potete limitare la potenza fisica del lupo sparandogli e difendendovi, ok? La potenza fisica è anche tangibile, la possiamo vedere, la possiamo toccare. Pensate all'esercito, per esempio, quello è un potere fisico. Pensate alle armi, le potete prendere in mano, le potete usare. O pensate anche alle vostre mani, potete difendervi fisicamente, a differenza del mondo astratto dove tutto questo non è possibile. Prima abbiamo visto i pro e i contro di questa potenza astratta. Ora vediamo quelli della potenza fisica, che sono capovolti perché la potenza fisica ha molti più pro che contro. È inclusiva perché chiunque può partecipare con la propria forza. Ha un potenziale illimitato perché possiamo utilizzare tantissimi strumenti per aumentare la nostra forza, la nostra potenza. È decentralizzata perché è presente in ognuno di noi ed è tangibile e verificabile. È facilmente verificabile perché dà risultati immediati e verificabili nel tempo. Se io distruggo una fortezza, per esempio, questa rimarrà tale per diverso tempo e comunque ne rimarrà una traccia storica di tale distruzione. Insomma, ha tanti pro, ma anche qualche contro, come per esempio l'alto dispendio energetico e il rischio di subire danni anche noi stessi. Pensate alle guerre, per esempio, sono un esempio di due potenze fisiche a confronto. Bene, continuate a seguirmi ragazzi perché stiamo arrivando al punto. Proviamo a traslare tutto quello che abbiamo detto in ambito però economico. Pensiamo al dollaro. Il dollaro per anni è stata una potenza fisica, perché era vincolato all'oro, un qualcosa di fisico, di tangibile. Erano sempre pezzi di carta, che però avevano una connessione con il mondo fisico, con l'oro. Era una potenza, ma aveva dei limiti fisici a causa proprio del collegamento con l'oro.
Dovevi avere più oro per emettere più dollari e per espandere la tua potenza. Quando però si è passati al fiat standard, si è abbandonato il legame con l'oro e il dollaro è passato da essere una potenza fisica all'essere una potenza astratta, non legata alla realtà fisica, non verificabile, non tangibile. Un esempio di questa sua potenza astratta lo vediamo anche in questo periodo storico. Quando gli USA hanno sanzionato la Russia, lo hanno fatto utilizzando la loro potenza astratta, senza bombe, senza violenza, semplicemente escludendoli dal loro sistema di pagamento. Un metodo molto semplice, molto veloce e poco dispendioso in termini di energia. In questo esempio però entra in campo il tema della fiducia. Tu ti devi fidare del fatto che i motivi per i quali gli USA stanno sanzionando la Russia siano legittimi. Probabilmente se lo chiedi alla parte occidentale del mondo ti diranno che gli USA fanno bene, ma se lo chiedi alla parte orientale del mondo ti diranno il contrario. Si crea quindi una verità soggettiva, non oggettiva, che va ad influenzare le opinioni del mondo. Un esempio di potenza fisica, invece, Jack ce la propone con Hitler. Adolf Hitler ha cercato di dominare il mondo con la potenza fisica, attraverso bombardamenti e invasioni, ma non ci è riuscito proprio a causa della potenza fisica, perché un attore onesto, o quantomeno contrario alla sua visione, diciamo, è riuscito anche lui con la potenza fisica ad impedire che ciò accadesse. Quindi Jack ci propone una similitudine dicendo che degli attori hanno impedito un attacco del 51% all'umanità da parte di Hitler. Esaminando i due esempi, possiamo dire che si possono porre limiti fisici a potenze fisiche in un mondo fisico, ma non si possono imporre limiti fisici in un mondo virtuale, in un mondo astratto. In un mondo astratto ci sono pochi attori che possono creare grosse problematiche senza che questi facciano il minimo sforzo. Mark Zuckerberg, per esempio, può semplicemente modificare un'impostazione nei suoi software per distruggere completamente quella poca privacy, se ancora ne avete, sui suoi social, senza fare il minimo sforzo. Oppure, se pensiamo al denaro, la Yellen, come dice Jack, o le banche centrali, aggiungiamo, possono stampare moneta senza il minimo sforzo e creare inflazione, lasciando poi a voi il compito di lavorare per porvi rimedio. Proviamo a fare un esempio ancora più concreto. La comunicazione via posta e il continuo tentativo di frode attraverso questo mezzo. Nel mondo fisico questo tentativo di frode è poco efficiente, perché l'attaccante deve inviare via posta una quantità enorme di lettere per poter aumentare la superficie d'attacco e sperare che qualcuno abbocchi. Ma tutto questo ha un costo sia in termini di tempo sia economico, perché spedire una lettera ha comunque un costo. Nel mondo astratto, invece, tutto questo è molto più semplice, molto meno dispendioso. Anzi, il costo in termini economici è praticamente nullo, ma la superficie di attacco è vastissima. Ecco che, diversi anni fa, una persona di nome Adam Beck, credo lo conosciate, pubblicò un paper intitolato "Combattere il problema della posta elettronica indesiderata utilizzando un approccio Hashcash Proof of Work", che aveva proprio l'obiettivo di combattere lo spam e il phishing attraverso le mail. Adam, nell'abstract del paper, definisce Hashcash come un meccanismo per limitare l'abuso sistematico di risorse internet. Inventa anche la funzione di costo, cost function in inglese, e sostiene che questa funzione di costo dovrebbe essere verificabile in maniera efficiente, ma dispendiosa a livello di risorse per essere computata. Sostanzialmente, questa funzione di costo impone al tuo computer di fare brute force di un numero random e dimostrare la proof of work, dimostrare la prova di lavoro che hai fatto brute force di quel numero random. Quali sono i requisiti per poter svolgere queste funzioni di costo? Tempo ed energia, due elementi fisici, tangibili, per poter produrre un oggetto nel mondo astratto, come una mail nel nostro caso. Adam sostanzialmente ha trovato il modo, attraverso la proof of work, di applicare dei limiti e dei vincoli fisici reali, come il tempo e l'energia, per compiere un'azione astratta, virtuale, come inviare un'email. La proof of work collega quindi il mondo fisico con il mondo virtuale. Riesce a convertire in un qualcosa di concreto, reale, tangibile, un'azione compiuta nel mondo virtuale. Non solo, è l'unica cosa di fisico e reale che possiamo trovare nel mondo virtuale. La prova di lavoro che sono stati spesi tempo ed energia per compiere un'azione astratta. Quando guardate qualsiasi cosa sul vostro computer, voi state guardando solo pura astrazione.
Quando vedete una prova di lavoro, invece, come nei blocchi della time chain di Bitcoin, voi state vedendo il tempo e il costo in termini di energia, quindi fisici e reali, che sono stati spesi per compiere quell'azione. Bene, ora iniziamo a parlare di Bitcoin. Se noi vogliamo creare una moneta digitale, come possiamo tracciarla? Dove possiamo salvarla? Lo possiamo fare in un registro digitale nel cyberspace. Una volta che abbiamo questo registro, chi lo deve conservare? Tutti quanti. Satoshi ha creato un network distribuito dove tutti hanno una copia del registro. E invece chi può scrivere su questo registro? Chiunque? Sì e no. Potrà scrivere sul registro chiunque risolva la funzione di costo e produca la proof of work. In questo modo si elimina la potenza astratta, ricordatevi il discorso che abbiamo fatto all'inizio, e si introduce la potenza fisica che chiunque può esercitare per scrivere sul registro. Si impone un costo fisico e reale per compiere un'azione astratta, digitale. In Bitcoin la potenza fisica si traduce in corrente elettrica, non in armi, non in bombe, non in guerre, in pura e semplice corrente elettrica. La corrente elettrica diventa la potenza fisica e tangibile utilizzata nel mondo astratto. Questa è la vera innovazione. La proof of work ci permette di difendere il nostro potere economico digitale con un qualcosa di fisico, di reale e soprattutto con un qualcosa di pacifico. Pensateci, nel mondo reale tutto ciò che ha un valore economico, che preserva la nostra ricchezza, come l'oro, come una casa, come il petrolio, noi lo difendiamo con la potenza fisica, con armi, con guerre, quindi con vite umane. Ma se noi trasferissimo questo valore, la nostra ricchezza, in un mondo virtuale attraverso Bitcoin, allora non avremo più un costo fisico in termini di vite umane, ma avremo un costo fisico in termini di corrente elettrica per preservare il nostro valore. Possiamo quindi dire che Adam Back ha creato un programma per inserire il mondo fisico, la potenza fisica, in un oggetto digitale, mentre Satoshi Nakamoto ha sfruttato il programma creato da Adam Back per connettere il denaro digitale al mondo fisico, permettendoci di difenderlo con una forza fisica e tangibile. Quindi tutto ciò che non è proof of work non è quindi reale, è astratto e come tale non ha vincoli, non ha limiti, o se li ha sono astratti e facilmente modificabili. Vitalik Buterin, il creatore di Ethereum, in una live in cui parlava del passaggio di Ethereum da proof of work a proof of stake, ha detto: la proof of work si basa sulle leggi della fisica, quindi devi lavorare con il mondo così com'è, devi lavorare con l'elettricità così com'è, con l'hardware così com'è, con i computer così come sono. Mentre poiché la proof of stake è virtualizzata, ci consente fondamentalmente di creare un universo simulato che ha le sue leggi fisiche. Con questa dichiarazione Vitalik dimostra, oltre al fatto di essere al di là di tutto una mente molto brillante e che ha compreso appieno il collegamento di Bitcoin con il mondo fisico, dimostra di voler creare un mondo virtuale con le sue leggi e non legato al mondo fisico, quindi manipolabile e astratto. Qui Jack unisce un po' i puntini dicendo che la proof of stake è una realtà astratta e nella realtà astratta c'è la potenza, la forza, il potere astratto, senza limiti. Jack prende anche come esempio gli ETF per fare un esempio di differenza di potere fisica e astratta tra la proof of stake e la proof of work. Se la BlackRock di turno provasse ad attaccarci tentando un attacco al 51% a Bitcoin, non ci riuscirebbe, perché non importa quanti Bitcoin possiede, deve impiegare tempo ed energia per perpetrare l'attacco e ogni altro singolo attore potrebbe contrastarlo facendo lo stesso, perché Bitcoin è protetto dalla proof of work. Con la proof of stake, invece, è completamente diverso, perché non c'è questa protezione. Tu ti devi fidare che chi ha più coin di te sia un attore onesto e segua le regole, perché se non lo facesse, non avresti nessuna rete di protezione e non potresti difenderti. Se BlackRock iniziasse ad acquistare tantissimi Ether, potrebbe prendere il controllo dell'intero network. Chi dice che Bitcoin è nelle mani di Wall Street si sbaglia di grosso. Wall Street non può fisicamente controllare il network di Bitcoin, ma potrebbe sicuramente controllare il network di Ethereum. Ciò che non è protetto fisicamente dalla proof of work è puramente astratto ed è destinato alla manipolazione da parte di una potenza astratta. Bene, andiamo in conclusione e qui Jack si pone una domanda. Se noi siamo bitcoiner e conosciamo bene la differenza tra Bitcoin e tutto il resto, perché allora dovremmo continuare a rimarcare questa differenza? Jack risponde riprendendo una frase di Gregory Maxwell che dice:
La maggior parte dell'industria delle altcoin cerca di tracciare una falsa equivalenza tra Bitcoin e le loro centralizzate, preminate e inflazionarie piattaforme, costruite in modo sconsiderato. Non solo, si suppone che siano migliori a causa della classica frase che aleggia sulla testa della gente. È come Bitcoin, ma è più efficiente, ha gli smart contract, è più veloce, è più scalabile. Tutte cose che i venture capitalist desiderano ardentemente. Comprate il token adesso o perderete il treno. Ecco, con tutto il resto delle altcoin si sta ricreando il sistema fallimentare in cui viviamo oggi, ma in un mondo virtuale, quindi con ancora più pericoli e meno difese, perché in un mondo virtuale, astratto, vige la potenza astratta se non hai la proof of work a tutelarti. Sempre Maxwell dice: mentre non possiamo proteggere le persone dal prendere anche le decisioni più pessime, come per esempio lasciare i fondi su FTX, prendere prestiti a garanzia su Celsius o fidarsi di Do Kwon, se non sottolineiamo continuamente le distinzioni con Bitcoin, condivideremo la perdita di credibilità con le varie altcoin, poiché soffrono di problemi dovuti ai 1000 modi in cui non sono nemmeno lontanamente equiparabili a Bitcoin. E questo è il punto, ragazzi. Continuare a rimarcare le differenze per far comprendere che le altre coin sono fallite, falliscono o falliranno perché sono completamente diverse da Bitcoin. Jack conclude lo speech dicendo che non possiamo decidere per voi, ma possiamo educarvi. Comprendere Bitcoin significa comprendere la proof of work. Bitcoin è l'unica che utilizza la proof of work. Non esiste un'altra. There is no second best. Bene ragazzi, io ringrazio Jack Mallers innanzitutto per aver fatto questo speech a Praga e che mi sono potuto godere dal vivo. Vi lascio il link del video in descrizione così potete guardarvi l'originale. Io vi ringrazio di cuore per essere arrivati fino qui, fino in fondo, e spero che questo video sia riuscito a trasmettervi quello che ha trasmesso a me. Se il video vi è piaciuto vi chiedo cortesemente di lasciare un bel like, un bel mi piace, e mi raccomando ditemi la vostra nei commenti. Tra l'altro se volete partecipare a Praga il prossimo anno potete già sfruttare il mio codice sconto che i ragazzi dell'organizzazione mi hanno già lasciato. Ve lo lascio in descrizione anche questo, così potete dare un'occhiata al sito. Ora i prezzi sono molto buoni, fateci un pensierino. Noi ci vediamo mercoledì prossimo con un nuovo video. Ciao!